ZAMPA Amico mio, sei arrivato in un giorno inaspettato e subito tra le mie braccia ti sei addormentato. Io poco più che bimbetta e tu una piccola macchietta, subito ci siamo amati e insieme siamo cresciuti, nel tuo pelo tante volte il mio viso tra le lacrime ho attuffato e tu un sorriso sempre mi hai strappato. Ora son grande, tu vecchietto, dolce amore, ma ancora ci riempiamo sul d'affetto. Questa vita è nelle altre, o mio piccolo angioletto, ti prometto che ci rincontreremo ed in ogni vita ci ameremo.